Saluto a tutti e benvenuti in un nostro Mangiare Insieme, sempre con il caro Davide Mezzacchi. Salute. Un piace piacere di seguire. Oggi di noi. Oggi di noi, come tu dici. Allora, oggi ci abbiamo un giro in Balagna, come lo si dice in Enzo. Quando due balagnini si scontrano, facciano cugiole o balagnini. Allora, che è la particolarità di questa cugiola? Allora, di un biscotto che è fatto con l'olio d'oliva di Balagna. No, questo è di uino. Uino e l'olio di Valagna. Ecco, abbiamo abbiato roba e prodotti di Valagna, dunque abbiamo scelto solo che da dove viene solo. Che sono di feigedo, di Jean Soavi. Jean Soavi. E invece che uino bianco, bene di domaine Orsini. E poi dopo la nostra verina. La verina e lo zucchero. E dentro di verina c'è il lievito. Ecco, importante perché la gonfi. Appena dipende da ciò che tu vuoi fare. Se tu vuoi fare una cugiola appena fina, non c'è bisogno di metterla. Ma le cugiole normalmente sono appena spesso, sono così maior. Allora ci metto il lievito. Dipende da ciò che tu vuoi fare. Bon, qui hai già appuntato nei buggy. Allora, qui sono naturali, sono il vino bianco. Sì, questo qui sono naturale. C'è tutto il vino bianco di tutte le cugiole. Di tutte le cugiole. Questo qui sono naturale, ho messo uno da Nantes. Qui l'amandolo. Allora, quando tu dici metto l'amandolo, bene, a dire che c'è infine di cottura. Quando tu li fai, non so che tu quando hai comprato basta. Misti in dentro. Dopo c'è la cicolata e qui ci sono le nocciole. E nocciole che mi piace un cervione, ve l'intesa. Sicuro. Allora, ma comincia a sasoso la ghileggi. È semplice, allora. La leva tu. Oggi. Allora, principiamo per la verina. Dunque, abbiamo già messo mischiato il lievito dentro, ecco qui. Dunque, farina qui ce n'è 500 grammi, né? E lo zucchero. Allora, poi va verina così e ho anche un mischio di verina castagnina. D'accordo. A metà. Ecco, lo zucchero. Dunque, mischiamo così, vabbè. Di zucchero quanto ne hai messo? 150 grammi. 150 grammi, 500 grammi di farina. Dopo ci metto l'olio. Allora, ecco qui. Ma prova mica va. Ecco. E ora mi tocca mettere le mani dentro, se gioca abituato. Mettiamo il vino di domino Orsini, ecco. E ci impastato. Allora, io mi pronto. Ma pronto, eh? Allora. Ma mi sono lavato le mani, abbiamo subito. Dunque, c'è una tecnica per farla. Di così, eh? Di così. Non so come che gira appena domani. Ecco, fai una gira così. Ecco. Ci ho mica troppo a lavorare, eh? Se gli altri, ti prometto che dopo mi lavare le mani per dire... Ecco, dunque c'è una vera tecnica. Sì. Allora, stringi bu. Ecco. Vedi che si va. E si va, è vera. Comincia un altro giro. Ecco. Davide, mi impiegherei di nuovo al bistrottello, eh? Sì, sicuro. Se hai bisogno, sai che sono pronta a fare cugiole o lagnine, Se hai bisogno. Basta una volta. Allora... Stringi appena di nuovo. Ecco. So biscotti gli può accompagnare dolciumi o mette in giro un caffè, né? In giro un caffè e io faccio mettere di nuovo dolciumi con le cugiole, poi va una torta, poi va ciò che tu vuoi. Una torta? Un specie di crumble, con le cugiole. Un mistero udiro? No, mica no, sempre con l'olio, perché le cugiole sono con l'olio, Ma quando tu parli di una specie di crumble? Sì, perché per esempio, una cugiola così, se tu la fai così, diventa una specie di crumble, vedi? Dunque non hai mica bisogno di assestare come appena di udire. Ecco, mi pare che la guardia è fatta, né? Se tu permetti. Allez, finisce dai, sulle sempre a mano di un mai. Ecco, ci ho mica troppo lavorare, altrimenti non è mica una, è dura. E dopo le mette qui, tagliamo un due, per esempio. E bultiamo qua. E bultiamo non sta su tappeto di silicone, dunque per abbassare l'impasto, né? Allora, ci appiamo una voglia così, una carta così, perché altrimenti... Vedi? Sì. Ma è mica da mina in tu pezzo questo bastone di legno, no? Eri di augurti, la guardi il bastone. Allora, vedi, tieni da un canto e dall'altro, alla stessa forza. Poi va davanti così o ritornando così. Ti lascio va? Allez. C'ho che la sia abbastanza bassa o c'ho appena... Come la tibarra. Mi piacciono appena zeppe così, appena...
E se tu boliva fini, allora metti così a carta. E continuiamo. E così Chi fa già non carta? incolla mica o basta. Ah, ho capito. E ti permette dunque di farla più fine. Ecco. Sono mica andata fino all'ultimo qua là. Ciò che tu metti è domani di stessa maniera qui e qui, Qui e altrimenti facci così. Ok, ho capito. Dunque, una volta che mo Una volta che travagliamo è così, abbastanza così, che Aspetta. facciamo? La tagliala? allora, se tu boliva forme così, dipende ciò che tu boliva. A me mi piace appena vino, A me di no. A te di no? Yeah. Allora, ce la essere veramente non ta orologio perché chi ha gottura di noi è importante, je la sia appena Yeah. soffre, gugiola, non Allora- mica che la sia troppo secca. Sicuro. Quanto minuti? Forno sempre caldo. Si lavora sempre al forno sempre caldo. E 170, 180, dipende dal vostro forno. E 20 minuti, 25 minuti, dipende da forma, dipende dall'aria. Dunque, tutte quelle che come siamo numerose fa così, una volta che abbiamo venuto da nostra zosola e che l'abbiamo fornata, chiamiamo l'amica, ci contiamo i buttati, oppiamo l'aspiratore e intanto si rugiano i gugioli. Boh, vero. che a certi piacciono un gusto e A me no, dopo ognuno ha il suo gusto, ma a me no. E io ne conosco che si facciano rugiare. Certe, Lampa o nome. Bon, allez, dico, una certa maripole quando la si mette in pasta. Ecco, allora, non si taglia mica così, con coltello che taglia, si taglia da redo così, vedi? Dopo gacci, che sarà per l'altro, Yeah. dopo gacci qui di nuovo. Allora, io nel frattempo so che tu ci hai approntato un piccolo dolciume oggi a biscottello. Se tu vuoi via è da frigo. Allora, ubillo qui, eccolo qui. So che tu sei una specialista di tiramisù. Dice, non la so. Sì, ci imbalagna più volentieri di odore, allora. Per esempio. Donc, qui hai via due gugiole, dunque per metterlo in un caffè, ne? E se tu vuoi, quando hai fatto fare qui, poi va così come un speso di gran beurre, vedi? Non te lo dirami su. Non tu tiramisù. Voglio sta. Ah, da stere muovo. Ma tu ciò che tu compri è da gugiole. Allora, Dunque. ci taglia così, vedi? Voglio è semplice da fare, poi mi va con i sidelli, Qui sa forma una volta golta, so queste qui. diventa queste qui. Diventano queste qui. Allora, poi va così, per esempio, tagliamo un due, Yeah. o se tu volevi acciughi così, tagli un due. Vedi? Due così. Di quantunque è un Dopo si travaglione. mette lo zucchero un altro. Allora si può mettere lo zucchero rosso, come ti ho detto qui, poi diamantine così, si vede. Buona sera, se le si vedono. mica se vuoi vedere. O zucchero bianco così, e dopo si lampa al forno. E beh, qui si sono appena più scure. Dunque una volta tagliati in zuccherati si mettono a forno 40 minuti, David? 20 minuti, dipende dall'aria, come è tagliato dipende, ma 20 minuti sono cotte. Dunque qui per compiere su dolciume che noi troviamo oggi a biscottello forse. Yeah. Allora, dunque uno tiramisù e ci mettiamo i rubi. Ah no, potremmo fare un altro dolciume, tagliamo strano. Ah, ma ci hai portato assai roba oggi, siamo fortunati. Piglia una crema con un po' di vaniglia. L'ho fatta innanzi, Tagliamo qui, per esempio. Ecco. Ecco. C'è una crema di vaniglia. E ma va, per esempio, c'è un esempio. In caso, quando c'è qualche caffè con una sai come va, andiamo a un dolciume. Ecco. Infine, quando tu sei appena... Quando tu sei Chi appena ha del per un tempo, non penso mica che sta di un tempo fa tutti beh, i safari. C'è un'idea, Wow, Oggi è semplice, una spesa di 1000 voglie. poi va così. Ne puoi mettere un altro sopra. Se tu vuoi, poi va così. Ecco che un'idea abbiamo biscottello. Ecco. A stiamo. Adesso stiamo. Piaburo un voltello. Buon gelo il giro, Oh mamma mia. Bucchiamo. Ma da sta di no, perché il migliore è troppo... Un incanto, Ti Davide. piace? Un incanto. Ora sono a casa mia, Ah, piaburo, fa puro. Bon, allora, Buonissime. io do il migliore di mio. Aspetta, lasciami bastardi, abbia 100 kg oggi, La bouche, la bouche. Quei gugiole. Perfetto, quei gugiole, balanine e ostre zozule saranno riesciute di sicuro. Dunque, rammentiamo a zozola 500 g di farina per quanto zucchero. 150 grammi di zucchero. Dobbiamo l'olio. L'olio,
sempre Valagnino. E 200. 200. E 100 grammi di vino bianco. Donc, un forno a temperatura di... 170. E quanto minuti? 20 minuti, 25 minuti, dipende da dai. Ecco, dunque dopo possiamo fare varie cugiole, varie maniere. Con le mandorle, con la cicolata e nuggiole. A me piacciono così con le cicolate, perché c'è un speso di croccante così che mi piace assai. Dunque, per comprare l'ultimo scelto da Uiorn, possiamo sempre accompagnare e decorare dunque, con una gugiola, passa sempre. Con i frutti, e con i frutti di noi. O un piccolo caffè, dunque se noi veniamo a Uistrotelo, allora si è obbligato. Se c'è una maniera di va, di maniere balagnine che sono più maggiori, poi c'è un'altra maniera di va, con sempre la stessa sosola, come la tibar e toie, per fare un dolciume appena più sfarante della tradizione. Della tradizione. E poi c'è l'abitudine di noi, ai nostri zideli, a mangiare roba nostrale, che è buona di noi. Allora l'emissione... E costa meno caro di va sulla sosola così che di comprare i biscotti. E poi si danno, quanto è buoni danno? Qui è un mese. Un mese, allora sapete già che lui ferma fa, quando i zideli voltano a scuola, mettetevi pure in pasta i canistrelli. Balagnini. Ecco. È stato un piacere tornare oggi, abbiamo imparato e abbiamo fatto una bella sosola con vari... Abbiamo fatto distribuzione perché siamo varati qui a Paspasse. E per questo che abbiamo hai capito tutto. Dunque, vi saluto e poi a domani per un'altra sosola. Forse domani canteremo una canzone. Quando è tu vuoi? Siamo nel tuo giro di Valagna. Nel giro di Valagna. Ecco. A bene. A domani.